La demo Mouth ha voglia di vittorie reali Mi raccomando ragazzi Spolliciate, commentate, iscrivete e attivate la campanellina Il codice creatore step all'interno del negozio E vi auguro una buona visione Bene ragazzi questo è E bentornati con questo nuovissimo video La serie di Fortnite Nel negozio hanno inserito il bundle Delle wild guard crap Praticamente possiamo mettere sulle nostre armi Sui nostri veicoli I fiori, i mattoni, i picche, i cuori Tutto quanto Ho già provveduto a sistemare ogni cosa Le ho disposte in questo modo qua Così li vedete anche voi Andiamo subito in partita Inizieremo la nostra avventura di oggi al vulcano Vediamo un po' di trovare subito delle armi al volo Recuperare lo scudo e ammazzare Chiunque si metta davanti Al nostro cammino verso la vittoria reale Buon atterraggio Non vedo molte persone Forse qualcuno che passa da sopra Dobbiamo sbrigarci allora Veloce step Fast and furious Lagga tutto Lagga tutto E ti pareva? Perché devi fare questo ogni volta? Per cosa c'hai contro di me? Oggi sta laggando tutto È un fucile a caccia adesso E una R che stava per cadere nel vuoto Ma fortunatamente abbiamo preso al volo Preso in pieno Andiamo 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 Oh Meno male Questo ha provato a prendermi col barrett E mi ha mancato Altrimenti saremo crepati Che dire? Un buono start Abbiamo un barrett Abbiamo una deagle Abbiamo una R Un botto di cure Ci mancherebbe solo quel fucile a pompa Che in realtà è nell'altra sponda di qua Lo prendiamo subito Direi che portiamo le pozioni piccole Quella grande no E prendiamo la deagle No prendo anche quella grande va Così non rischiamo Giochiamo una bella partita safe Uh ma qua ci sono altre chest Lì sotto hanno appena costruito tra l'altro Wow Ho mancato col barrett Mentre era praticamente fermo Che mira ho? Che schifo Potremmo andare a fare una visitina Ai nostri amici al galeone Dato c'è sempre qualcuno Che si spara là sotto Le costruzioni ci sono Non sento nessuno Eccolo lì Mannaggia Non so se vuole farsi uccidere o no Sa di sì Mi sa che vuole farsi uccidere raga Sta entrando in casa Ciao Mi ha fatto perdere anche tempo Mi ha fatto perdere anche scudo Qualcuno è arrivato a palla di cannone Sì Laggiù in fondo I'm coming for you Questa cosa è leggendare raga What? Non so se avete capito cosa è successo Cioè gli sono andato addosso con la palla di cannone L'ho colpito in pieno Queste sono le soddisfazioni della vita raga Oh mio dio What the hell? Cos'è successo? Non lo so neanche io Voleva spararmi col cannone Probabilmente per fare la challenge Perché ho 86 di ping? 95 di ping? Che sta succedendo? No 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 Sta cosa non mi piace 5 kill Non male Qua sotto si stanno sparando What? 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 Raga 80 ping Quell'altro deve caricare un video adesso Deve caricare i video mentre registro io i miei video Mi sembra giusto Il nostro amichetto di cuori Non è riuscito a vincere Un po' per colpa di Suri Per porca miseria Si mette a caricare i video mentre gioco E mi fa crashare la connessione Va bene così Peccato per prima che siamo morti malamente Andiamocene a Borgo Bislacco Ho visto un fucile a pompa qua Non possiamo assolutamente perdercelo raga Non esiste Qualcuno è sceso giù Si Porca miseria quanto abbiamo rischiato No Speriamoci sta slurp Che ci hanno piazzato un'altra trappola addosso Sembra fatta apposta oggi Oh porca miseria Un'altra trappola Quanta sfiga possiamo avere Non ci arrenderemo subito Ma figuratevi Oggi con le wild cards C'è solo da divertirsi Andiamo alla nave dei vikinghi Nell'isoletta qua sopra A tutto quanto Passiamo da qua dentro Un bel fucile a pompa Mori grazie Davvero gentile a schioppare subito Dovevi Addirittura Tutti che provano a trapparmi oggi È una roba incredibile Oh calmi raga Mori Erano 4 kill Però uno è riuscito a scappare Cioè a rubarmelo in realtà Quante trappole che ci sono Ne hanno piazzato un'altra qua dietro Guardate là Quanta vita aveva quel tipo Non ci voglio credere Non è morto Ho ferito tutte le munizioni Qualcuno sta combattendo qua sotto Beh interveniamo ovviamente Mi parerebbe strano il contrario Lasciami in pace Ciao Allora provi a scendere No No Non mi rimane solo Sto odiando questo gioco No ma non è possibile Io non ho diritto Così non puoi costruire Non c'è verso di andare indietro No è assurdo Il nostro amico a picche Sapete dove va? A picco polare Altrimenti che caspita L'abbiamo preso a fare Giochiamo con calma Come se fosse un torneo Non dobbiamo fare le kill Dobbiamo provare a vincere Ci possiamo riuscire E dai Perché ho una gatling Senza munizioni Questa cosa è molto buffa Siamo operativissimi raga Ho anche il cespuglio Per evitare i danni Guarda come se lo piazza Bene bene E che noia Che siete Comunque fra tutti Stava senza dubbio Una bella mossa Dai Non ci credo Che sia ancora vivo Non è vero mai Non è vero No ragazzi Mi sono rotto i coglioni Di questo gioco 10 di video Non l'ha colpito No basta Ricordate le mie parole Nella live Dell'altra volta Mai una gioia Per stepney Questa è la dimostrazione Del mai una gioia 10 di vita Non me l'ha colpito Mezza volta Mai giù dritto Nel vulcano E speriamo Bene Dovai Che stai a fare Non male Non male Lo pusciamo Beh direi di sì Dobbiamo provarci Due di vita Sto zitto Due di vita ragazzi Cioè due di vita È veramente lo schifo Come se da un momento all'altro I miei colpi svanissero nel vuoto Io mi auguro E spero sia colpa Della connessione Ora continuano A farmi andare a picco polare Per farmi De concentrare E arrabbiare Va bene Adesso non spicci Con una parola ragazzi Finché non li abbiamo fatti fuori tutti Non dico più Ciao ne bello Vaffan cuore va È eliminato Bella lì Lancia missili Da quanto tempo che non ne vedo uno In eternità Ma che cavolo Balli Balli pure No ragazzi Non è possibile Questo gioco mi odia Mi odia Non è Non ha senso Siamo andati a picco polare Ma all'omino non era la di pic Stavolta Abbiamo messo quello di cuori Mannaggia la misera Abbiamo sbagliato tutto Per questo che siamo morti Non ho la più parità di dove andare Quindi Lago I nacolini ve lo scordate Avrò un po' di fortuna A sto dannatissimo lago Per una volta Muscile a pompa Lo prendo io Grazie Tu madre Ciao bello Affan cuore va Non me ne frega niente Le kill Voglio solamente sopravvivere È semplice no Il concetto Come Non so se avete capito Mi hanno rubato la kill Quella del cecchino Madonna mia Mi sono rotto di rischiare Una ce l'hanno rubata Ma non importa Andare a giro con meno di 150 vite Lo sapete meglio di me È decisamente pericoloso Scendiamo sto falò Così poi non ci passerà nessun altro Andiamo al massimo Andiamo via Tipo cosa vuole Ah però Sempre felici noi no Ah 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 200 in headshot Posso godere per una volta Mi auguro di sì Ah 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 Che bello Che bella Sta soddisfazione eterea Dei 200 headshot Allora possiamo essere anche noi prescelti Questa è una bellissima partita raga Perché ho 5 spettatori Sto giocando così bene Per la prima volta Hello C'è nessuno Di qua Di qua Di qua Di qua Di qua A Pensavi di scappare da Stephanie E invece Ti ho preso al volo Che goduria raga Ciò mi sta andando tutto di culo Siamo diventati bravi Più probabile che ci stia andando tutto di culo Vero sì Decisamente Lassù in cima c'è un mega combattimento Potrei intervenire da qua In qualche modo E fare la kill della vita Che cosa ho fatto Raga l'ho preso al primo colpo Da una distanza infinita Ora sia che tutto Ciao